Vi lascio con le parole di John Updike Non puoi non imparare sempre di più mentre prendi in mano il mondo Trattalo con rispetto Diplomandi, in piedi, congratulazioni Procedete tutti verso la scuola in maniera ordinata Non vi fermate, non vi fermate Andate fino in fondo Tutti dentro al corridoio Continuate a correre Ora state giù, state giù Copritevi la testa, state giù State tutti giù, coraggio, tutti giù Tutti a riparo Tenete giù la testa State giù Guarda quanto è grossa Coraggio, svelti, nel furgone Che abbiamo? Si sta rigenerando Ma che succede? Papà, c'è crollato tutto addosso E siamo sommersi dall'acqua Devo trovare mio figlio È là fuori Andiamoci Oh mio Dio Quindi è questo che fate per vivere? Loro cercano Io studio Oh cazzo Ci ha mancato poco Ho i peli dritti Le sirene sono fuori uso Se arrivasse un tornado Non ve ne accorgereste Ehi, si sta dividendo Ce ne sono tre Quattro Sono ovunque Sente forte Non vi mollare È una vita che studio tempeste E questa è la più grande Che ci sia mai stata Andiamo, andiamo, andiamo Sulla testa Attenti Andatevi forte Sulla testa Sulla testa